Sì, vabbè, famiglia! Non lo pido! Non lo pido! Non si può essere singolarmente vera. Es un maldito estupido! Che perra è questo! ... ... ... ... Non funzionerà! Il resto di più! E che? No! Esti soggetti stanno i suoi attacchi. Nunca mi potrai riusciare. Ero un estupido! Chirai! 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 Mena si poderesitualar mi veloci! No! Chirai! Ahí esta! éesilrar understanding Equipresprochen Que es eso? No! Mars! Ma! Ma! Quindi io anche ti mostrerò i miei modelli! Ma! Ma! Tu ti esi? Ma! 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 Io stesso me prenderò di eliminarlo! Toma questo! Haz un maldito estupido! Haz un maldito estupido! Si! Esperava un poco más! Te demostraré mis poderes! No! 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 Esa maldita estupida! No! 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 Este sujeto espira los ataques sin mucho esfuerzo! Eres un estupido! Eres un estupido! No! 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 Que sujeto tan fastidioso! Te daré un golpe! No! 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 Toc ra! Toc ra lo estás de ti! La causa! No! Te daré un signo! No! Non è stato! E' una sicura di situazione che ero. E' un maldito estupido! Che feo, esperava un poco mas... Deve mostrare mis poderes! Disparas! Dejaperosime! Eres un estupido! Eres un desdrappiado maldito! Muy bien, voy a vencer! Muy bien... Voy a vencer! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti